Sai qual è l'amore più grande? Quello che prova una madre per suo figlio e che il figlio prova per sua madre. Da quanto hai questo fastidio? Un paio di mesi. Sono malata. È al terzo stadio. E che significa terzo stadio? Sarà dura, ma cerchiamo di non piangere. Devi starmi vicino e darmi forza. Amore mio. Mi prometti di portarmi al mare? Non potrei stare al sole. E allora compriamo un ombrellone più grande. Il tuo sogno si è avverato. È una bambina. È il mio regalo. Per Dani, per te. Il mio sogno è che tu viva una vita meravigliosa e che crescendo dentro di me riuscirai a guarirmi. Di una cosa sono sicuro. Tutto andrà bene. Giusto.